Ciao amici, bentornati sul mio canale! Siete pronti per le vacanze? Io sì, ma prima di partire ho deciso di personalizzare cappello e pochette. Andremo a fare una personalizzazione di quelle che oggi si vedono tantissimo sui social, ovvero andrò a personalizzarlo con il mio nome. Quindi, tutti coloro che vi piacciono queste personalizzazioni, oggi vi farò vedere passo passo come creare quindi una bella scritta da poter applicare sui nostri oggetti e ovviamente questa scritta poi la andremo a fare con i termovinili nella Biflex. Qui sotto, come sempre, vi lascerò poi il link di dove andare a comprare questi termovinili, sia quelli che utilizzeremo oggi che anche altre serie di termovinili, perché la Biflex ha un'infinità di serie di termovinili. E sempre qui sotto troverete il mio codice sconto, così da poterli pagare a un prezzo più vantaggioso. Ma adesso, come dico sempre, banda alle ciance e all'opera! Per la realizzazione di questo progetto adesso vi farò vedere quale font utilizzo io e quanti font ci sono, ma soprattutto quanti font possiamo poi eventualmente andarci a scaricare. Ovviamente tutto ciò che vi sto facendo vedere oggi su un Cricut Design Space lo potete anche andare a fare su altri programmi di altri plotter da taglio, quindi non è che questo che vi sto facendo vedere è solo per la Cricut, potete anche utilizzare i programmi della Silhouette, i programmi della Brother, tranquillamente, perché è veramente un progetto semplice e adatto a tutti i vari programmi e tutti i plotter da taglio. Quindi adesso andiamo sul testo e scrivo il mio nome. Qui ci dà il nostro font, diciamo quello in automatico del programma. Andando qui sopra e quindi poi eventualmente sui vostri programmi vedete dove vi sono i vostri font, i font che vi siete scaricati sul vostro computer, e andando qui poi cercate il font che vi interessa. Per la Cricut c'è i font della Cricut, i font del sistema, ovvero quelli che voi vi siete scaricati, poi i salvati tra i preferiti e i recenti. Io vado direttamente sui recenti perché è un font che ho utilizzato poco tempo fa, è un font che utilizzo molto spesso, quindi qui me lo trovo subito. Quindi andando qui, adesso io scorro ed è questo il font che a me interessa, ovvero il font Carolina, perché mi piace veramente tanto, ma comunque vi sono tantissimi altri font bellissimi. I font io li scarico su DeFont. Su DeFont è un programma, adesso vi faccio vedere. Quindi andando su Google scrivete semplicemente font, clic invio e il primo che trovate è DeFont. Andate qui, ok, allora una volta che siete qui, qui trovate varie categorie, quindi ve le divide già in fantasia, stili, tecniche, insomma vari tipi di categorie. Se avete già un font che comunque conoscete e che vi piace, basterà andare qui e fate la ricerca. Nel nostro caso abbiamo detto che è Carolina, quindi scrivo Carolina, cerco e in automatico me lo trova. Se invece il font non lo conosco, non so, ma mi occorre un font più da scrittura, allora a questo punto vado su, vado qui su calligrafia, quindi cliccando su calligrafia, qui sotto poi troviamo tanti font molto belli, uno più bello dell'altro, e una volta trovato quello che a noi ci interessa, basterà andare su scarica, in automatico ci chiede dove lo vogliamo scaricare e poi facciamo salva e ce lo salva sul computer.
poi bisognerà aprire il font per scaricarlo totalmente sul nostro computer, ma questo poi dipende anche dai vari computer il procedimento. Comunque io su The Font trovo tantissimi bellissimi font, quindi se non sapete dove andarli a cercare, io vi consiglio di utilizzare questo programma. Quindi abbiamo detto che per il mio nome utilizzo questo font, mentre per quanto riguarda la lettera che voglio inserire sotto, ora la scrivo, che è la A maiuscolo, ok, non voglio mettere questa, la voglio mettere diversa, quindi vado sempre qui, sistema, ok, siccome io già conosco il nome del font, vado direttamente qui su cerca e scrivo il nome del font, che è questo, ok. Quindi questo sarà il font della lettera che è Big Castle o Castle, insomma non so esattamente la pronuncia, comunque è questo il font. Siccome che la voglio un pochino più allungata questa lettera, cosa faccio? Semplicemente levo il lucchetto e da qui vado e decido di, allora l'altezza la stringiamo un po' mentre la allunghiamo anche un pochino perché mi piace un pochino più lunga. Ok. Adesso questa la voglio fare di colore oro, quindi la mettiamo gialla, così mettiamo questo colore e questa la lasciamo nera. La scritta deve venire avanti, quindi spostiamo qui i livelli e la scritta ce la troviamo avanti. Poi decidete voi dove posizionarla, se volete potete anche centrarla andando qui su allineamento e la centrate. Oppure semplicemente vedete voi se vi piace metterla più in un modo, in un altro, insomma questo poi è anche a gusto vostro. Ora, siccome che io devo personalizzare sia la pochette che il cappello, cosa faccio? Vado, me li seleziono entrambi e faccio duplica perché li voglio fare uguali. L'unica cosa che cambia da uno a un altro è la dimensione. Ora, quello che dovete fare è vedere lo spazio che vi occorre e poi semplicemente andando qui, quindi selezionate tutti e due, andate qui e mettete le misure che a voi vi occorre per dove lo dovete posizionare. Per il cappello, siccome che dove lo devo posizionare è molto piccolo lo spazio, cosa succede? Che se io vado qui e comunque gli dico che lo voglio, lasciando ovviamente l'occhetto chiuso, mi raccomando, altrimenti poi lunghezza e altezza non ve li modifica entrambe, ma ne modifica uno solo. Diciamo che andando qui io dico che l'altezza deve essere di 2 centimetri, ok? Che succede? Che vedete la scritta diventa molto sottile, il che significa che la macchina potrebbe avere problemi nel taglio. Per evitare ciò, seleziono solo la scritta Narita, vado su Offset e qui vado a creargli un contorno. Questo è un contorno troppo grande, modifico qui sopra mettendo che lo voglio di 0,02, quindi lo facciamo proprio sottile, giusto per dargli quel po' di spessore alla nostra scritta. Qui ci fa vedere un'anteprima e poi facciamo applica e questo è quello che esce fuori come risultato. Questo perché se no altrimenti la macchina avrebbe difficoltà a tagliarlo e poi il termovinile quando lo andate a spellicolare non esce bene. Quindi per evitare ciò fate un piccolo offset. Questo lo trovate ovviamente su tutti i programmi, anche la Brother c'ha l'offset. Ora andiamo qui, quindi sulla mia scritta, sui livelli e questa la cancello perché a questo punto a me serve solo questo, ok? Poi come sempre basterà andare avanti, scegliere il tappetino e poi qui ci troviamo ciò che dobbiamo tagliare. Ora, come vedete me l'ha messi su dei tappetini separati. Se voi volete che la scritta di entrambi i cappelli siano uguali, basterà che andate
su uno dei due tappetini, tre puntini, sposta oggetto e decidete dove spostarlo. Questo è quello attuale, c'è scritto, quindi io lo vado a spostare qui, così che poi quando va a tagliare mi taglia tutte e due. Nel mio caso non è così, perché io non voglio che vengano tagliati su un unico tappetino, perché questa scritta piccolina lo devo mettere su il cappello che ha il fondo, quindi la banda del cappello è nera, mentre quest'altra lì la devo mettere su una parte chiara. Quindi che succede? Che a me va benissimo il fatto che me li lascia separati, quindi ne taglierò uno sopra e uno sotto, e poi qui abbiamo le A che comunque entrambe saranno color oro. Un'altra cosa importante che ci dobbiamo ricordare che per tagliare i termovinili bisogna specchiarli, quindi andando qui specchiamo. Cricut lo potete fare sia qui dalla parte della stampa, dalla parte del taglio potete andare e specchiare, mentre per quanto riguarda oppure potete, ne facciamo annulla, direttamente selezionare e poi andare qui dove c'è scritto capovolgi orizzontalmente, così l'avete specchiato. Anche la Brother ha lo stesso sistema che te lo fa capovolgere prima del taglio, quindi anche lì andate su capovolgi e lo capovolgete. Quindi crea, adesso qui me lo lascia già capovolto, adesso basterà andare su continua e poi cerca la macchina e tagliamo il nostro venile. Per la realizzazione di questo progetto andremo a utilizzare la serie 700, esattamente il colore nero, oro e bianco. Per posizionare in modo corretto il nostro termovinile sul tappetino, cosa dobbiamo fare? Dobbiamo stare attenti a mettere la parte lucida, ovvero la parte dove c'è il liner, sul tappetino e la parte opaca rivolta verso di noi. Quindi posizioniamo il nostro termovinile così. Poi per posizionarlo bene, bello, steso e tutto, mi aiuto con una spadolina. Così elimino eventuali bolle. E poi basterà inserirla alla macchina e procedere con il taglio. Adesso che abbiamo tagliato i nostri pezzi non ci resta altro che spellicolare. Per spellicolare io utilizzo lo spellicolino della Biflex e vi faccio vedere quanto è semplice fare questa operazione. Quindi basterà prendere un angolino, sollevare un pezzetto di termovinile in questo modo e tirare. Guardate quanto è facile e voilà. Adesso levo anche la parte centrale e le nostre lettere sono pronte. Se non avete lo spellicolino potete utilizzare anche un ago o uno spillo. E sempre come prima alzo un angolino e poi tiro. Facendo ovviamente attenzione perché questa, essendo una lettera molto sottile, devo fare attenzione a staccare bene il tutto. Allora, vi volevo far vedere, a parte queste lettere grandi, come anche queste, pur essendo così, spero che le vedete, forse così lo vedete meglio, essendo così sottile il tratto, la linea, nonostante tutto è venuta perfetta la scritta, quindi spellicolata molto molto bene, in modo veramente perfetto. Guardate quanto è bella
e questa che è quell'altra più piccola, cioè addirittura questa così piccina, guardate quanto è bella. Questa ovviamente facendo quel trucchetto, inserendoci un piccolo bordino di offset così da incicciottarla un pochino, perché sennò altrimenti non ce l'avremmo mai fatta a spellicolarla. Quindi se le scritte sono piccole ricordatevi di mettere un 0,02 mm di offset, mentre se le scritte già sono un pochino più grandi come questa, basterà semplicemente tagliarla, non serve l'offset. Ma adesso passiamo all'applicazione. Ma prima vediamo la scheda tecnica. All'interno dei termovinili della Biflex, al momento in cui li acquistiamo, troviamo una scheda tecnica come questa, dove in alto a sinistra troviamo scritto la serie che appunto abbiamo acquistato, in questo caso la serie 700, sotto la descrizione dove spiega questa serie, sotto ancora un QR dove inquadrandolo col telefono possiamo vedere step dopo step, quindi tutti i passaggi da fare per l'applicazione, mentre a destra abbiamo le istruzioni dove anche qui vengono riportati tutti i passaggi da fare. Al centro abbiamo uno schemino che sarebbero le info, ovvero informazioni riguardo appunto questo termovinile dove può essere applicato. Sotto ancora abbiamo le istruzioni per l'applicazione con il ferro da stiro, che in questo caso ci dice che possiamo applicarlo con una temperatura massima di 3 pallini per 10 secondi. Il liner va rimosso a caldo, una pressione alta. Sotto invece abbiamo le istruzioni riguardo la pressa, sia presse piccole che presse grandi. Allora, qui ci dice che la temperatura deve essere di 140 gradi, 10 secondi, la pressione deve essere media e il liner va rimosso a caldo. Ancora sotto troviamo invece le istruzioni riguardo il lavaggio. Qui ci dice che possiamo lavarlo a 90 gradi, possiamo metterlo in asciugatrice e possiamo addirittura lavarlo a secco. Per l'applicazione andrò a utilizzare il tappetino, questo della Biflex, non sul lato dove c'è scritto Biflex, ma dall'altra parte, perché è un tappetino speciale, ovvero un tappetino fatto apposta per far sì che la superficie di esso si riscalda in modo omogeneo e perfetto per le nostre applicazioni. Quindi prendo la pochettina, inserisco all'interno il tappetino, quindi non come al solito che lo mettiamo così, ma lo metto all'interno in questo modo. Poi con un ferro da stiro, con una pressa, insomma scaldo la superficie. Questo perché? Perché così levo eventuale umidità o pieghe per avere insomma una riuscita ottima. Okay. Adesso separiamo le nostre lettere perché una andrà applicata qui mentre l'altra poi andrà applicata invece sul cappello. Vediamo il centro, quindi ok, sì, ci siamo. Dopo averla centrata prendo la mia pressa e ce la passo. Allora, se avete una pressa piccolina come questa, magari la muovete un pochino per far sì che coprite tutta la parte della scritta, quindi con i piccoli movimenti pressiamo. E poi togliamo subito il nostro liner. Ecco qua. Adesso prendiamo una scritta e decidiamo noi in quale punto metterla. La posizioniamo quando ormai siamo sicuri che va bene, pressiamo.
Come avete visto non serve mettere carta forno, nulla, perché i termovinili della Biflex non gli occorre la carta forno, quindi non succede niente se ci passate sopra con il ferro da stiro. E adesso semplicemente rimuoviamo il liner ed ecco qua. La nostra pochettina è pronta, guardate un po' che colori, che brillantezza questo oro. Adesso invece passiamo al cappello. Per il cappello dobbiamo fare un pochino in modo diverso, quindi siccome che lo dobbiamo applicare qui, io andrò a posizionare sempre sotto il mio tappetino, lo curvo un pochino in questo modo. Aspettate, spero che si vede, ok, così forse lo vedete. Quindi posiziono così, ovviamente prima devo cercare il centro, ok. E poi diamo la parte, mettiamoci la nostra lettera, così, e poi con una mano areggiamo sotto il tappetino con il cappello e l'altra mettiamo il nostro ferro da stiro oppressa. Adesso togliamo il liner ed ecco qui, è stata applicata. Prendiamo l'altra scritta, decidiamo sempre noi quindi dove posizionarla, come posizionarla. Una volta deciso il punto, prendiamo come prima il nostro ferro da stiro oppressa e pressiamo. E voilà! Il nostro cappello è pronto, guardate un po', anche lui è veramente bello, io lo trovo stupendo, piccolo, delicato, però con quel tocco di originalità per renderlo unico e personale. Bene amici, io spero che il video vi è piaciuto, se avete dubbi, domande scrivetemelo qui sotto nei commenti. Se ancora non vi siete iscritti al mio canale iscrivetevi e accendete la campanellina. Questo e altri prodotti della Biflex, poi troverete qui sotto in descrizione il link per l'acquisto e anche il mio codice sconto, così da acquistarlo a un prezzo più vantaggioso. Se il video vi è piaciuto mettete un bel like, condividete, così che il canale può crescere. Io adesso vi saluto, vi do appuntamento al prossimo tutorial. Ciao amici, a presto!